Scorso maltempo, la tradizionale sfilata carnevalesca di Jesolo è slittata fino a quasi estate, anche se continua ad imperversare l'allerta meteo. Così nel primo sabato di giugno, finalmente, le vie della ridente cittadina balneare hanno potuto ospitare i coloratissimi carri allegorici sapientemente realizzati dalle comunità limitrofe in occasione dell'appuntamento fisso col Carnevale sotto le stelle. Circa una trentina i gruppi che hanno sfilato lungo la grande area ZTL jesolana, con una sola differenza rispetto all'evento invernale: il divieto al lancio di coriandoli, stelle filanti e altri prodotti similari che potessero sporcare o molestare persone o cose. Pena 200 euro di multa. Tra i carri più apprezzati, con un piazzamento al secondo posto, quello della scuola elementare di Biancade, ispirato a Grease. Il corpo di ballo formato da genitori e figli ha sfilato per 6 km danzando senza sosta assieme ad un ospite d'eccezione, un Danny quasi originale. Her life.